Andate ancora, sono caldissimi Posso far partire direttamente? Non possiamo infilarci alla variante alta Perché è già stretto Secondo me... Non voglio dirti una cazzata, quindi non te lo dico No dai, ti giuro Perché stavo guardando la tipa, quindi è passato Che colore? Cioè, siamo tutti piloti, no? Lo capisci anche tu che non mi puoi passare in variante alta Lo sai? Te lo devo spiegare Quindi la prossima volta Magari introduciamo il briefing Che non ci possiamo sorpassare nei punti stretti Perché non sto guidando io Ma secondo te... Ma poi mi hai filato piano, hai capito? Io li ho messe però, è più caldo Allora, quindi penso che il piloti non serve Anche se il volante è un pochettino di scanno Ciao, piacere Nicolas Ciao Allora Prima lo fai andare avanti un pochino Eh, un pochino avanti Schiazza il freno forte Ok, vai un po' avanti Aspetta Sotto qua Prima sotto Vai un po' su e giù Devi sentire abbastanza stretta Poi ti tiri un po' queste Così Ok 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 Rispiri? Sì, sì Non è abbastanza No, sto scherzando Vai Ok, quattro giri Ok, perfetto Quando vuoi metti la prima Allora, destra Sì, di qua sali, di là scendi Quando vuoi metti la prima In parcheggio Mani libere Come se fossi una manovra normale Ok Guarda la ragazza che ti fa segno Piede sul freno Cioè come Piede sul freno A piede Mettila prima Filo di gas Ok Occhio Allora, abbiamo una macchina di concezione vecchia Sì Quindi dobbiamo dargli del lei Perché non abbiamo i controlli di una macchina del 2023 Ok? Come se dovessi Fossi al primo appuntamento con una ragazza La dobbiamo trattare delicatamente Stai un po' più lontano Sì Gli darò fondamentalmente tre comandi Sono dei giri di divertimento Quindi non serve spingere Dobbiamo divertire e stare in sicurezza Gas, freno, volante Quando chiamo volante Vuol dire che la curva la facciamo solo di volante Quindi non siamo né sul freno né sul gas Al limite ti dirò filo di gas Quindi appoggi il piede sul gas E la percorriamo con un filo di gas Poi andiamo in accelerazione Freno e gas si danno in modo dolce Non c'è bisogno della staccata Perché non siamo al GP Sì, sì E stasera vorrei mangiare Io sto tranquillo Tu hai 60 anni dopo Vai Quando vuoi Manteniamo la carreggiata Sorpassi macchine Guarda tutto io Tu divertiti a guidare Ok? Quando vedi le quattro frecce Possiamo sorpassare Mantenendo sempre Una linea Quindi non andiamo a fare La traiettoria da pista Ma manteniamo una linea Aspetta che c'hanno le quattro frecce Ok, vai all'esterno Marcia Ok Vi ha lavato anche il vetro Che ce n'è bisogno Ma eppure Cerchiamo sempre il birillo Marcia Lascia il gas Vai sul freno Continua a tenerlo Ancora un po' Il freno Il freno un po' di più Ok Lascia il gas Un po' di freno Un po' di freno Che chiude la curva Lascia il freno Filo di gas In accelerazione Andiamo verso il birillo Lascia il gas Filo di freno Ancora un po' Continua a tenerlo Puoi toglierlo Filo di gas Aspetta a accelerare Possiamo cominciare a accelerare Largo destra Poi andiamo verso sinistra Marcia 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 Alza il gas Facciamo tutto in stabilizzato Ok Così Andiamo verso destra Continua a tenere un filo di gas Vai pure Verso destra Cerca il birillo Il birillo alza il gas Un po' di freno Lascia il freno Solo volante Con un filo di gas Vai Aumenta un po' Ancora un po' Togli un po' Filo di gas Un attimo Ok Possiamo andare fino al birillo Al birillo Freno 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 Giù una marcia Tolgo il freno Filo di gas Puoi aumentare un po' Lascia il gas Solo sterzo Bravo Filo di gas Vai Andiamo un po' a destra Perché sorpassa no? Probabilmente c'è un No no niente Vai vai Libero Qua abbiamo una chicane Stretta eh Quindi a 100 metri Una bella frenatina Stretto Tagli un po' di metri Lascialo andare Lascialo andare Lascialo andare un attimo Ok Possiamo andare Qua facciamo tutto imparzializzato Ok Quindi così Alza un po' il gas Ritorna a dare un filo Filo di gas Bravissimo Portami al birillo E al birillo un po' di freno Sempre di più Sempre di più Sempre di più Continua a tenerlo Lascia Guarda largo Filo di gas Vai pure Accelera un po' Accelera un po' Lascia Cerca il giallo Punto di corda Filo di gas Guarda lontano E comincia a accelerare Non lo facciamo in pieno eh qua Dai gas Se vuoi accelerare Poi a un certo punto Parzializziamo Parzializza Parzializza Bravissimo Stiamo sempre in mezzo Marcia Ok Andiamo sempre in mezzo Andiamo verso i cartelli 300 250 200 Al birillo Togli gas Comincia a frenare Leggero Tanto non c'è bisogno di frenare forte Giù una marcia Giù un'altra Cerca il giallo Non dare gas Adesso Filo di gas Solo volante Sinistra Destra Filo di gas Ancora Puoi accelerare un po' Non troppo Vai Giallo Perfetto Puoi accelerare Marcia Marcia Alza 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 il piede Un po' di freno Continua a tenerlo Giù una marcia Freno un po' di più Comincia a togliere il freno Aspetta Freno Freno Che chiude Lascia Accelera Vai In progressione Un po' di freno Un po' di freno Togli il freno Filo di gas Un po' di freno Ok Albirillo Freno Lascia il freno Solo volante Filo di gas Adesso Togli il gas Un po' di freno Un po' di freno Lascialo Gira E' strattonata la ragazza Se l'è presa Ricordati qua Sbiana lascia il gas Freno A modo Un po' stretto Continua a frenare Continua a frenare Di più Di più Di più Lascia Filo di gas Ottimo Marcia Marcia Parzializza Tutta questa curva E anche la prossima Lascia Un po' di freno Lascia il freno Filo di gas Tutta la curva Fino al birillo Alza E comincia a frenare Di più Comincia a togliere il freno Togli del tutto Filo di gas Accelera Togli il gas Mira al giallo Filo di gas Aumenta Marcia Parzializza Parzializza Marcia Marcia più alta Ok Parzializza così Non sappiamo mai Che c'è dietro Se andiamo sul freno Perché dobbiamo frenare In una semicurva così Ti garantisco che vogliamo La contro Una macchina nuova Ti viene in strada Questa No Freno C'è una marcia C'è un'altra Continua a frenare Continua a frenare Freno Lascia Filo di gas Filo di gas Puoi accelerare un po' Parzializza Parzializza Vai vai Ok Possiamo accelerare Marcia Parzializza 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 Anche in discesa Parzializza Parzializza Anche in discesa Parzializza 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 Stringi Verso il berillo Del berillo Freno Una marcia Stiamo tutto largo Che passa un collega Senza frenare Vai A questa altura Che ci pensa lui Stai tutto largo Marcia alza e comincia a frenare man mano che si avvicina la curva in teoria dovresti frenare sempre di più tieni un po' il freno un attimo lascia filo di gas perfetto passarò piano sei tutto largo e non passi ad agio marcia lascia il gas filo di gas freno facciamo il raffreddamento le ultime due curve come è andata? benissimo adesso devo rientrare? si un po' scorbutica la macchina però è lo stile di anni fa quelle moderne sono molto più fluide io ho corso in kart allora hai scelto la macchina giusta? con il tarquini ah si? bene andiamo piano qua buttati qua in corsia andiamo dietro la macchina nera ci fermiamo lì dietro ok fermati pure qua gli metti la folle con le due palette insieme per favore ottimo certo sganci qua ti ringrazio buona giornata ciao alla prossima ciao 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 ciao